hai permesso al primo fesso che arrivava di farti dire che non eri bravo sono cresciute le difficoltà ti sei messo alla ricerca del colpevole e l'hai trovato in un'ombra ora ti dirò una cosa scontata guarda che il mondo non è tutto rose e fiori è davvero un postaccio misero e sporco e per quanto forte tu possa essere se glielo permetti ti metti in ginocchio ti lascia senza niente per sempre né io né tu nessuno può colpire duro come fa la vita perciò andando avanti non è importante come colpisci l'importante come sai resistere ai colpi come incassi e se finisci al tappeto hai la forza di rialzarti così sei un vincente io credo che quando tu hai vissuto tanto tempo in un posto tu sei quel posto